Silente notte, lento, inarrestabile, di attimo in attimo, si avvicina al silenzio, entra nella mente, nel cuore, e affonda nell'anima. Si fonde coi pensieri, tramutandoli in ardenti desideri di un sogno infinito. Si defila il sole oltre i colli e risplendono lontane le luci del porto. È un silenzio che urla angoscioso e possiede fin nei meandri nascosti. È una dolce tortura che inibisce il sonno. Notte fonda, profuma di incenso e di te, dei tuoi occhi, delle tue labbra, del tuo respiro, del tuo sorriso ed annebbia i sensi. Notturno. Veglia la luna sul silenzio degli amanti. Avvolge la notte nel suo cupo mantello. Un sentiero di stelle illumina i passi. Una musica divina intona un canto. Giace inerme il corpo e l'anima raggiunge te. Notte bastarda. Si è fermato il tempo nell'innaturale silenzio di una notte cupa. Si è sopito il vento, trema la luna al suo timore, mentre vagano le creature del bosco. Si ritrovano anime sconsacrate in un brindisi profano. Arrossiscono attonite stelle in questa notte bastarda. Il profumo acre della notte, il respiro del lago era entrato nell'anima quando l'amore si defilava dal suo dolore. Era splendido e quieto il bosco solitario. Di porpora si illuminava l'autunno nei caldi odori e colori. Occhi scuri e profondi seguivano i passi, sulle rive indifferenti allo scorrere del tempo, all'avvicendarsi dei ruoli di antiche stagioni, sotto una luna assonnata e spenta. Nel profumo acre della notte, una voce riecheggiava lontano e diceva quanto mi amava. Note di notte. Veli di nuvole affrontano la sera, avvolgendo il corpo scorso da brividi di gelo, e si fa ancora notte. Nel vincolo di una lucida morte annunciata, il giorno si prepara al suo congedo, delegando le note dei gabbiani alle tenebre e al dì che scema. Si defila anche l'autunno, che già da qualche giorno si fa strada tra le stagioni, di ogni notte scura, insieme a quei fantasmi che aleggiano inquieti come vele assodate al destino, e al canto in una notte qualsiasi che ci porta al delirio. Non è di questa sorte la verità, ma del tempo che ci chiede venia, come la voglia di rinascere al cospetto di ciò che non ci fa più paura. Non si può fermare lo scorrere del tempo, non si possono placare le onde del mare. Non smetterà mai l'avvicendarsi delle sue fasi la luna. Non s'addormenterà mai il giorno senza aver baciato la notte. Non si disperderà mai il vento fra le nuvole. Non si placherà mai un amore immenso. Vivrà per sempre riflesso in una lacrima. Notte, di fragranze antiche e magiche, scese la notte, tiepida, silenziosa, amante dei sospiri, notte di sogni e speranze, di timori inespressi, notte di anime perse nel cerchio del destino. Interludio notturno, è notte, socchiudo gli occhi. Calano ombre scure e sbocciano ricordi. Una densa nebbia intorno a me. Voci lontane e incerte. Corro, corre la mente, veloce, a ritroso, inciampo in un cespuglio di rose. Profumo e spine nelle mani.
nei pensieri. Un acre odore di fumo offusca la mente ed i sensi, va dritto al cuore, all'anima. Un addormentar stordito, come una piccola morte. Cerco il mattino, la luce dell'aurora, il tuo verde sorriso, i tuoi occhi nei miei occhi ancora. Non voglio dormire, non voglio la notte, voglio sognare ancora il domani. Silenzio, funereo scende a spandere coltre di gelo, s'avvolge all'anima, gelida lama, fiamma a scaldare i ricordi, inturbinì di pensieri inespressi, a scivolar la mente nel buio, vento che tutto travolge, ed è notte. Notte profonda senza titolo, ma presto nel sogno desiderato, mentre mi sfiori le labbra, le mani accarezzano le braccia, il tuo corpo scosso da tremiti, ed il profumo mi confonde in una notte profonda senza titolo.